Musica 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 il gallo salsero Tito Rojas anche abbiamo a Tony Vega e il orquesta il bravo di sempre Gusto Betancur il legendario cantante di salsa Alberto Santiago e il polo sound Tito Cruz nuovamente sábado 29 di agosto nel Riverfront Stadium il 10 anniversario del Candestate Salsa Festival e questa notte le vamos a estar regalando boletos e i loro presenti che stanno qui quindi stai prendendo ma ora lo vamos a lasciare con lo che che ti chiedono a vedere a fare un banquete musical perché qui abbiamo al legendario Nelson e anche a Jimmy e anche a Jimmy Bosch e il secondo del altro mondo e anche a Jimmy Brennan and tanto non si muessi ma il è